Come è noto, a Venezia fin dalle origini il doge è stato sempre eletto e come oggi avviene, a seguito di ogni elezione, chi vince manifesta il suo giubilo. Anche allora ciò avveniva spesso dipingendo questo giubilo e manifestandolo attraverso i muri. Ancora oggi a Venezia si possono trovare tracce di tutto ciò. Qui nella centralissima piazza San Marco, sotto gli archi delle procuratie nuove, si può ancora vedere per esempio un corno dogale con un viva, un'espressione di giubilo e un nome, Marco Giustiniani. Si tratta di Marcantonio Giustinian, che fu eletto nel 1684. Anche nel pieno cuore di Rialto, sulla colonna d'angolo tra Sottoportego del Banco Giro e la Naranzaria, vi è una di queste testimonianze. Fa riferimento all'elezione di Nicola Contarini, non un doge particolarmente fortunato, visto che il suo dogado durò meno di un anno e fu funestato dalla peste del 1630. Sicuramente fra i manifesti post-elettorali più belli vi è poi questo sulla facciata laterale dell'ex chiesa di Santa Giustina. Vi si legge ancora viva, viva, viva Andrea Gritti, il tutto sormontato da un piccolo corno dogale, e racconta dell'elezione di uno dei dogi più importanti della Serenissima avvenuta nel 1523.